Ciao bambini, come state? Tutto bene? Oggi sono qua per raccontarvi una storia di Lev Nikolavich Tolsto che si intitola La topolina più bella che ci sia. Quindi, se volete che io porti altre storie del genere sul mio canale mi raccomando, iscrivetevi, accendete la campanellina, lasciate un bel like e scrivetemi quale prossima storia dovrei portare qua sul mio canale quale vi piacerebbe sentire raccontata. Quindi, detto questo, io inizio a raccontarvi la storia La topolina più bella che ci sia In una vecchia casa di pietra, in mezzo a un bosco, vivevo una volta un uomo solo La sera, quando rientrava, dopo aver tagliato la legna nel bosco e aver sistemato il suo orto dietro la casa si lamentava dicendo Oi, oi, povero me, come mi sento solo, sperduto qui in mezzo al bosco come vorrei avere compagnia Un giorno l'uomo passò vicino a un fiume, scese lungo la sponda per bere e vide un falchetto che stava per alzarsi in volo Nel becco l'uccello stringeva una topolina bianca che si accitava per cercare di liberarsi L'uomo si impietosì per quella poverina alzò il bastone che portava sempre con sé per camminare e sferrò un colpo secco verso il falco Centrò perfettamente il bersaglio e il falco, per il colpo e per lo spavento lasciò cadere la sua preda e se ne volò via stridendo L'uomo allora si precipitò a raccogliere la topolina mezza morta di paura se la mise in tasca e se ne tornò a casa La topolina bianca guarì e si abituò a vivere nella casa dell'uomo che l'aveva curata Passò del tempo, la topolina diventò adulta e venne il momento per lei di sposarsi L'uomo allora le chiese È tempo che tu scelga il compagno della tua vita Dimmi topolina, chi vuoi per marito? La topolina lo guardò con affetto e rispose Non potrò sposare nessun altro che il più forte di tutti Il buon uomo cercò di capire che cosa volesse dire la topolina Poi, sperando di aver trovato la soluzione giusta salì sulla cima della montagna e disse al sole Cerco il marito più forte che esista per la mia topolina bianca e la topolina più carina che ci sia E continuò Tu, oh sole, che fai maturare i frutti e illumini tutta la terra Sei certamente il più forte La vuoi sposare? Ma il sole rispose No, ti sbagli, caro amico Io non sono il più forte Li vedi con i nuvoloni neri che stanno arrivando Loro hanno il potere di offuscare la mia luce Sono loro i più forti L'uomo si avvicinò alle nuvole Si rivolse alla più grossa e minacciosa e disse Senti nuvola Cerco il marito più forte della terra per la mia topolina bianca La topolina più carina che ci sia E tu, mi ha detto or ora il sole Sei più forte di lui La vuoi sposare? E il nuvolone subito spiegò Ti sbaglio, buon uomo Non sono il più forte che ci sia Ma il vento che soffia così forte da spostarmi nel cielo Allora l'uomo cercò un mulino a vento E quando sentì il vento soffiare sulle sue pale disse Cerco il marito più forte che esista per la mia topolina bianca Tu sei il più forte Vorresti sposarla? Ma il vento facendosi lieve lieve li sussorrò all'orecchio Ti sbagli amico più forti di me Solle mura di quel castello Che frenano la mia corsa Allora l'uomo corsa ai piedi della torre più alta del castello E gridò Cerco il marito più forte che ci sia per la mia topolina bianca Tu che puoi frenare la corsa del vento Sei il più forte Vuoi sposarla? È la topolina più carina che ci sia Ma la torre del castello rispose con una voce come misteriosa Non sono io quello che cerchi C'è un topolino nei miei sotterrani che è più forte di me Sta rosicchiando pian piano tutte le mie travi Fin dalle fondamenta L'uomo allora chiamò forte il topo che uscì da un buchino Cerco il marito più forte che ci sia per la mia topolina bianca Tu che puoi rodere questo imponente castello Vuoi sposarla? È la topolina più carina che ci sia Il topo lo guardò con i suoi occhiettini e riedisse Sono io quello che cerchi Conosco la tua topolina L'ho incontrata qualche volta nel bosco È molto carina e la sposerò davvero volentieri Così il topolino che rode le fondamenta del castello Che ferma il vento Che sposta il nuvolone Che offusca il sole Era davvero il più forte di tutti Andò a casa dell'uomo e sposò la topolina Fecero una bella festa E vissero sempre felici e contenti In quella casa sperduta nel bosco In compagnia del brav'uomo Questo è tutto per oggi ragazzi Mi raccomando iscrivetevi al canale Accendete la campanellina E lasciate un bel like Noi ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao Ciao